Tutto quello che ti sento, non è fumoglio, sto fumando l'oro Si si, we dance like this Assoluto, io non ho fumato, non ho fumato, non ho fumato, non ho fumato, non ho fumato il problema, capito? Allora ricorda fratello, non parlare mai di pace, perché un uomo ci ha provato e si è morto in acquisto Bravo Bravo I have no idea what they're saying Buono che è una conversazione con le famiglie Ma no, io le ho fatte una conversazione, perché fratello e me, se te non ridereai più, piangerai Dove è che? A Calipone si è girato, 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 e ti ho fatto la panna, vissi da la mia mia Dove vai? Where are you from? I'm from South Carolina South Carolina? Yes, I'm from South Carolina Investi in South Carolina Yes Check it out There you go No Facebook No Facebook All right guys Facebook to Macario Scaletti No, no Ciao You can say ciao, ciao, ciao Ciao Ciao